Abbi fede e prega per guarire dalla tua sofferenza. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiera per chi soffre. Signore, ho l'anima piena di amarezze e il rischio di essere sopraffatto dallo sconforto. Eppure tu avevi previsto questa mia sofferenza. Vado allora chiedendomi perché non sei ricorso alla tua onnipotenza per evitarmela. Ma subito ripenso al fatto che, per salvare il mondo, tu stesso hai scelto, fra mille formule a tua disposizione, quella del dolore e hai pagato di persona in misura incredibile. Se il dolore non avesse in sé un potere immenso di redenzione di bene, tu non l'avresti scelto per l'attuazione del tuo piano di amore e tantomeno lo avresti riservato ai tuoi amici più cari. È indubbiamente una legge strana, quasi sconcertante, ma tu mi assicuri che è legge di vita e di salvezza. Dammi allora, o Signore, la forza di accettarla nella visione chiara di questa sua inestimabile prerogativa. Dammi la convinzione profonda che questa mia sofferenza si fonde con la tua passione e con il tuo dolore e acquista così valore incalcolabile. Se in un istante di debolezza mi dovesse sfuggire un gesto di rivolta, protestando la mia innocenza, ricordami, o Signore, che tu stesso, pur essendo infinitamente buono, sei stato crocifisso e rinnova in me il coraggio di accettare quanto mi riserva questa legge misteriosa del dolore che giorno per giorno va restaurando nel mondo il diritto a sperare. Così sia, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiera per chi soffre. Signore, ho l'anima piena di amarezze e il rischio di essere sopraffatto dallo sconforto. Eppure tu avevi previsto questa mia sofferenza. Vado allora chiedendomi perché non sei ricorso alla tua onnipotenza per evitarmela. Ma subito ripenso al fatto che, per salvare il mondo, tu stesso hai scelto, fra mille formule a tua disposizione, quella del dolore e hai pagato di persona in misura incredibile. Se il dolore non avesse in sé un potere immenso di redenzione di bene, tu non l'avresti scelto per l'attuazione del tuo piano di amore e tantomeno lo avresti riservato ai tuoi amici più cari. È indubbiamente una legge strana, quasi sconcertante, ma tu mi assicuri che è legge di vita e di salvezza. Dammi allora, o Signore, la forza di accettarla nella visione chiara di questa sua inestimabile prerogativa. Dammi la convinzione profonda che questa mia sofferenza si fonde con la tua passione e con il tuo dolore e acquista così valore incalcolabile. Se in un istante di debolezza mi dovesse sfuggire un gesto di rivolta, protestando la mia innocenza, ricordami, o Signore, che tu stesso, pur essendo infinitamente buono, sei stato crocifisso e rinnova in me il coraggio di accettare quanto mi riserva questa legge misteriosa del dolore che giorno per giorno va restaurando nel mondo il diritto a sperare. Così sia, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Preghiera per chi soffre. Signore, ho l'anima piena di amarezze e il rischio di essere sopraffatto dallo sconforto. Eppure tu avevi previsto questa mia sofferenza. Vado allora chiedendomi perché non sei ricorso alla tua onnipotenza per evitarmela. Ma subito ripenso al fatto che, per salvare il mondo, tu stesso hai scelto, fra mille formule a tua disposizione, quella del dolore e hai pagato di persona in misura incredibile. Se il dolore non avesse in sé un potere immenso di redenzione di bene, tu non l'avresti scelto per l'attuazione del tuo piano di amore e tantomeno lo avresti riservato ai tuoi amici più cari. È indubbiamente una legge strana, quasi sconcertante, ma tu mi assicuri che è legge di vita e di salvezza. Dammi allora, o Signore, la forza di accettarla nella visione chiara di questa sua inestimabile prerogativa. Dammi la convinzione profonda che questa mia sofferenza si fonde con la tua passione e con il tuo dolore e acquista così valore incalcolabile. Se in un istante di debolezza mi dovesse sfuggire un gesto di rivolta, protestando la mia innocenza,
innocenza, ricordami, o Signore, che tu stesso, pur essendo infinitamente buono, sei stato crocifisso, e rinnova in me il coraggio di accettare quanto mi riserva questa legge misteriosa del dolore, che giorno per giorno va restaurando nel mondo il diritto a sperare. Così sia, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.